Buon pomeriggio amici sportivi, eccoci in questo sabato 20 settembre 2014, Calcio Parlando, la puntata odierna con quello che sono i contenuti di Milan-Juventus. Questa sera mancano poche ore alla partita, all'anticipo, il secondo anticipo della terza giornata di campionato. Turno di Serie A che si apre con Cesena-Empoli. Naturalmente siamo in onda per approfondire il turno odierno. Intanto ricordiamo anche che le linee sono aperte 02 6620 3529, poi gli sms al 346 6427 756. Inzaghi contro Allegri, è stata presentata un po' così la partita odierna, la gara di questa sera. 20:45, stadio di San Siro, un Inzaghi che ha ereditato la panchina del Milan proprio dall'allenatore toscano, un Inzaghi che naturalmente è anche un ex di questa partita, altrettanto lo è Allegri. Insomma, sapete tutti, quest'estate è successo in maniera molto veloce, molto rapida, a ridosso dell'inizio della preparazione, dell'inizio dei ritiri, quindi già alla terza giornata il calendario ha voluto mettere di fronte proprio Milan e Juventus. Lo scorso anno, proprio di questi tempi, sempre a San Siro ci fu tra l'altro Inter-Juve. Questa volta i bianconeri arrivano a Milano per affrontare invece il Milan, che è partito decisamente bene, 6 punti su 6, esattamente come la Juve, come anche la Roma. Ha vinto le prime due partite, ovviamente il Milan in questo caso rappresenta una variabile a quello che può essere una lotta a scudetto che già i primi turni hanno inquadrato come Juventus e Roma, naturalmente questa sera potrà essere una nuova notte verità dopo la settimana degli impegni in Champions League. Ne parliamo naturalmente con Daniele Amadasi, che è collegato con noi. Ciao Daniele, buon pomeriggio. Avevo problemi con il collegamento, proviamo a ripristinarlo subito. Intanto ricordiamo che le linee sono aperte anche per voi, ribadendo anche il numero di telefono 02 6620 3529 per intervenire in diretta. Tra un attimo anche Daniele Amadasi con noi, saremo fino alle 14 con tutti i temi del campionato di Serie A. Si gioca tra oggi e domani sera, due posticipi, ma è un vero campionato, un vero turno spezzatino quello di oggi e domani, perché soltanto 3 partite si giocano alle 15, ce n'è una alle 12:30, 2 alle 18, 2 alle 20:45, per cui si scende in campo davvero a tutte le ore, cominciando questa sera, come detto, alle 18 Cesena-Empoli, alle 20:45 a San Siro, Milan e Juventus. Andiamo allora con tutti i nostri commenti, le considerazioni del caso. Buon pomeriggio Daniele Amadasi. Ciao Daniele. Ciao a te Adriano, a tutti i nostri radioascoltatori. Dunque stasera si accendono i riflettori su quella che è magari una partita a scudetto, potrà esserlo, di certo alla terza giornata non c'è mai nulla di particolarmente chiaro come indicazioni, però intanto è piuttosto interessante quello che potremo vedere tra Milan e Juventus. Intanto dovrebbe recuperare Arturo Vidal, questa è la grossa novità di formazione per quanto riguarda la Juve. Sono in netto rialzo le quotazioni del giocatore cileno e dunque una Juve che riesce perlomeno a presentarsi a San Siro con una defezione in meno. Parlavamo di ex come lo è Inzaghi, come lo è naturalmente Massimiliano Allegri, un altro che poteva vivere la serata pensando a quello che è stato. Era un Pirlo che invece ha subito un grave infortunio ancora prima che cominciasse il campionato. Tra un attimo andremo a vedere anche le due probabili formazioni nell'avvicinarci a questa grande partita. Intanto naturalmente è un Milan-Juve che va a impreziosire il turno di campionato, ma soprattutto
due squadre che impreziosiscono la lotta a scudetto, perché come detto prima anche ricordando che è una variabile quella del Milan a punteggio pieno finora. Classifica alla mano, è il primo match clou della stagione, soprattutto può essere definito direi sfida scudetto soltanto perché si affrontano due delle prime tre della classe, però il problema è che si sono giocate soltanto 2 stagioni. Anche l'anno scorso la Juventus arrivò presto a San Siro contro l'Inter e finì 1-1 e un Inter che magari anche l'anno scorso pensava, diciamo così, di ambire allo scudetto, poi invece le speranze nero-azzurre calarono nel corso della stagione. E un Milan che arriva ultra esaltato perché di colpo si è dimenticato lo sfracello fatto l'anno scorso, merito di Inzaghi, che è riuscito un po' a ridare una coesione a questo gruppo e soprattutto anche ridare la voglia di giocare, di indossare la maglia, un po' come quello che aveva fatto il primo anno Conte. È un Milan che nelle prime 2 giornate ha portato a casa 6 punti, è riuscito a fare 8 reti, il miglior attacco della massima serie, però ha subito anche 5 reti in 2 gare. Per contro la Juventus arriva in questa gara senza aver mai preso una rete in gare ufficiali, né a livello di Coppe Europee né a livello di campionato. Lo stesso discorso poi equivale per Roma e Inter, ovvero sono le 3 formazioni che per adesso non hanno mai subito reti. Quindi è una sfida particolare. Il Milan l'anno scorso contro la Juventus fece una gran gara, perse 2-0 in casa, probabilmente anche in maniera immeritata. Alla fine decisero Tevez e Llorente. Vedremo che cosa succederà. È la voglia del Milan, diciamo così, contro la forza della Juventus. Inzaghi ha chiesto l'impresa ai propri giocatori, l'impresa al pubblico, si aspetta un San Siro pieno. Vedremo se la voglia rossonera riuscirà a superare un gap comunque ancora evidente, perché guardando le 2 rose direi che non basta soltanto l'entusiasmo di casa Milan. In questo momento direi basta per partire alla pari prima del fischio d'inizio. Poi vedremo se il Milan sarà riuscito a colmare un gap che secondo me c'è ancora in maniera pesante, soprattutto sulla fase difensiva, dove il Milan ha delle lacune incredibili e non è un caso che il Milan comunque in fase offensiva sia già riuscito a prendere gli schemi di Inzaghi, anche perché Inzaghi è stato veramente un goleadore incredibile. Probabilmente invece il Milan dovrà con il tempo cercare di migliorare la fase difensiva, per cui sarà fondamentale il primo tempo. Io non penso che la Juventus parta subito a strombattuto, quindi schiacciando sull'acceleratore. La Juventus magari cercherà di far sfogare un po' la voglia del Milan e poi dovrebbe prendere in mano la gara e vediamo come andrà a finire questo match. Certo è che comunque rispetto a qualche mese fa, Adriano, finalmente possiamo dire che è ritornato un Milan-Juventus di livello. Basta vedere anche i botteghini, il numero di biglietti che sono stati staccati proprio prima della gara di questa sera, perché si avvicina direi quasi un tutto esaurito a San Siro e non è una cosa che succedeva da tanto tempo. Sold out al Meazza questa sera è un dato che diciamo stride senz'altro col fatto che i rossoneri hanno messo insieme soltanto 20.000 abbonamenti quest'anno. È un'estate come calciomercato che è decollata solo alla fine, anzi nelle ultime ore, quella del Milan, da qui la mancata corsa ai botteghini per abbonarsi, però il dato è ancora quello, cioè 20.000 abbonati, davvero pochi, ma questo Milan-Juventus ha ovviamente infiammato dopo un inizio particolarmente positivo per il Milan, che ha segnato 8 gol nelle prime 2 partite. Come detto, si è messa in luce una mentalità, se vogliamo anche un po' zemaniana, dei rossoneri di Pippo Inzaghi, che rispetto alla Juventus certamente analizzando sono inferiori in difesa, nettamente sono inferiori anche a centrocampo, dove come detto, ribadiamo, la Juve dovrebbe con tutta probabilità schierare Vidal questa sera al primo minuto. Davanti però c'è un potenziale offensivo che sulla carta fa paura, perché al di là di Honda, che comunque è andato in gol anche a Parma, Menez ha fatto davvero il diavolo a 4, c'è un El Shaarawy che ovviamente ha tutte le risorse, anche l'età soprattutto, per esplodere di nuovo, e poi i nuovi Bonaventura, Torres, che potremo vedere all'opera, anche se stasera dovrebbe partire dalla panchina. C'è un Pazzini, anche lui destinato magari a subentrare. Ecco, davanti il Milan non ha nulla da invidiare a nessuno di fatto. No, anche perché il Milan di sicuro questa sera potrebbe creare grossi problemi alla Juventus sulle ripartenze, perché a livello di tridente potrà schierare
quindi sfruttare soprattutto anche la velocità di Shaarawy. Vedremo se avrà recuperato, però è da martedì che si sta allenando in gruppo, mentre Torres di fatto ha ripreso mercoledì, quindi Shaarawy sarà titolare. Menez è in un periodo di forma incredibile, ma Menez l'abbiamo conosciuto, un calciatore che passa veramente dalle stelle alle stalle, è in grado di fare delle giocate incredibili e poi è in grado magari di sparire nell'arco di tutta la partita o più partite. È un giocatore che in questo momento sta vivendo un momento di grazia, anche lo strepitosa rete che ha fatto a Parma, anche se in quell'occasione bisognerebbe dare grosso demerito alla difesa del Parma, che ne ha combinate di cotte e di crude contro il Milan. È una gara dove il Milan di sicuro in fase offensiva può competere con una Juventus che per adesso sta vedendo un Tevez in grandissima forma, un Llorente che soprattutto anche per il fisico ci metterà ancora un attimo a entrare in forma, però anche la Juventus ha dei giocatori velocissimi come Coman o Giovinco, oppure anche un Morata che comunque direi ha recuperato dell'infortunio. È una partita veramente, direi, sulla carta che parte dalla tripla, perché guardando, direi così, le rose in campo potremmo dire con due secco, perché la Juventus comunque è nettamente superiore al Milan, però i rossoneri hanno una voglia e soprattutto hanno un qualche cosa che ieri Inzaghi l'ha detto: non abbiamo niente da perdere, se il Milan uscirà sconfitto da San Siro nessuno potrà dirci nulla, e questo non è poco, soprattutto perché di sicuro se il Milan dovesse uscire sconfitto da San Siro uscirà dopo aver sudato e corso per 90 minuti, quindi Inzaghi sa, diciamo, ha già venduto anche l'eventuale sconfitta, perché sa che i suoi potranno dare tutto. A quel punto nessuno dagli spalti potrà magari dire il Milan non è riuscito a battere la Juventus, per cui la forza del Milan è quello, è il fatto di aver tutto da guadagnare, soprattutto l'Inzaghi che ieri ha detto: se vinceremo sarà un'impresa, se perderemo sarà nella norma, perché sulla carta la Juventus dovrà vincere. E direi che da questo punto di vista il Milan è veramente favorito, perché non ha assolutamente nulla da perdere ma tutto da guadagnare, e grosso merito va dato anche a livello psicologico, come Filippo Inzaghi è andato a presentare questa gara. E non è un caso che ieri Allegri in conferenza stampa non ha detto ho paura della forza del Milan, ha detto ho paura dello stato del Milan, soprattutto a livello mentale, ho paura della voglia del Milan, e questo è un aspetto abbastanza particolare. Dopo Parma il Milan si è visto abbastanza decimato come linea difensiva, portiere compreso. Non ci sarà Diego Lopez questa sera, infortunato, sia pochissimi secondi dal termine del posticipo al Tardini di settimana scorsa. Allo stesso modo anche Alex dovrà marcare visita nella partita di questa sera, e poi Bonera, che invece a Parma è stato espulso per somma di ammonizioni. Nella Juve invece non ci sono, come detto, al di là di Pirlo e di Barzagli, altri rebus. Chiaro che in preallarme non dovesse farcela Vidal, c'è Pereira, e lo stesso vale per una fascia sinistra in cui ci sarà Asamoah, però Evra potrebbe anche essere una variazione, esattamente come lo è stato sabato scorso nella partita contro l'Udinese, in cui appunto la Juve ha rinunciato a Vidal e Asamoah per dare spazio agli altri due nell'anticipo di 7 giorni fa. Appunto, a proposito di partite della settimana, c'è da ricordare che insomma ha poi esordito anche la Juventus in Champions, è stato un 2-0 all'Udinese in campionato, è stato un punteggio identico al Malmo nella gara di Champions, con un Tevez scatenato, un Tevez che soprattutto ha interrotto il digiuno in Champions League che durava da oltre 5 anni, quello in Europa l'aveva interrotto ad aprile, quando col Benfica in trasferta nella semifinale di andata di Europa League aveva segnato il gol del momentaneo 1-1, però in Champions ecco che il digiuno si allungava, ha rotto l'incantesimo, ha rotto la maledizione, soprattutto gol da 3 punti molto bello, in particolare il secondo su calcio di punizione. Una Italia che può sorridere perché ha stravinto anche la Roma sul CSKA di Mosca, e poi in Europa League vittorie anche per Fiorentina, Napoli e Inter. L'unica eccezione la rappresenta un Torino che ha giocato a Bruges in Belgio, ha pareggiato 0-0. Quindi Daniele, riepilogo di questa 3 giorni di Europa, detto che purtroppo abbiamo dovuto dare conto ancora una volta degli incidenti, dei gravi episodi di violenza allo Stadio Olimpico.
Infatti siamo in attesa di sapere se l'UEFA andrà a penalizzare in maniera pesante la Roma. È brutto dirlo, però ci dovrebbe essere anche una presa di posizione sportiva, perché non è possibile che ogni volta che nelle ultime 2 gare importanti che si siano giocate a Roma ci siano stati una serie prima di spari con un morto, adesso 2 coltellati di cui uno anche grave, quindi è una cosa scandalosa e vergognosa di quello che viene fatto dalla tifoseria giallorossa fuori dallo stadio. Non è bello che poi magari vada a pagare la società e la squadra, però il regolamento è quello, il regolamento andrebbe applicato. Per il resto va detto che è stata una 3 giorni entusiasmante sul fronte italiano, perché erano anni che non si vedevano 6 formazioni impegnate in Coppa Europea e portare a casa 5 vittorie e un pareggio. L'unico pareggio del Torino in trasferta contro il Bruges non è un pareggio buono, però considerando che il Bruges è la squadra più forte del girone del Torino ci può stare, anche se va detto che Granata non segnano da 5 gare, quindi questo è l'unico problema che ha la formazione di Ventura in fase offensiva. Per il resto hanno trionfato tutti, ha trionfato il Napoli in casa contro lo Sparta Praga, una gara abbastanza facile anche se era iniziata male con lo svantaggio dei partenopei. Ha vinto bene la Fiorentina contro un Guingamp molto modesto, l'Inter ha fatto una gran bella gara a Chievo sul prato di Dnipro con una squadra ostica. La Roma, devo dire, ha incontrato una formazione molto scarsa che difendeva a livello sulla linea quasi di centrocampo, andando a fare la linea del fuorigioco ai 35 metri, per cui un suicidio tattico, e la Roma direi che ne ha approfittato alla grande mettendo a segno 5 reti. La Juventus ha praticato con Malmö, però è stata una gara molto difficile perché i svedesi giocavano quasi sempre 10-11 dietro la linea della palla e soprattutto difendevano nei 30 metri dietro, quindi una squadra completamente diversa dalle CSKA. Quindi a livello, diciamo così, di 3 giorni europea finalmente l'Italia può sorridere, tornando invece direi quasi come cosa finale sulla presentazione di Milan-Juventus. Il Milan ha avuto il vantaggio questa settimana di riposarsi e secondo me questa sera il Milan potrebbe vincere la gara attaccando soprattutto direi sulla zona propria destra, perché la Juventus in quel caso avrebbe uno Samoa che non è proprio un fenomeno in fase difensiva e un Chiellini che gioca meglio al centro piuttosto che come terzino. Viceversa il Milan per me potrebbe avere grossi problemi ad attaccare sul proprio lato sinistro, ovvero sulla zona di Menez, perché si troverebbe una linea 2 composta da Linksteiner e Cáceres, che in questo momento sta facendo veramente un avvio di stagione strepitoso, per cui secondo me il Milan potrebbe di sicuro, l'abbiamo detto prima, sfruttare le ripartenze, però direi sul proprio lato destro, quindi attaccando all'evento sul lato sinistro, perché a mio modesto così pre-gara, visione tattica, penso che l'evento possa pagare dazio sulla zona difensiva composta da Chiellini e Samoa piuttosto che quella composta da Linksteiner e Cáceres, che in queste 3 gare l'ho vista molto, molto attiva, soprattutto sia in fase di difesa ma anche in fase offensiva. E poi diciamo, intanto, tornando al discorso precedente, che in settimana è stata ufficializzata anche la location della finale di Champions League 2016, cioè quindi non questa al termine della stagione 2014-2015, ma la Champions League successiva. Lo stadio Meazza di San Siro qui a Milano sarà teatro della finale di Champions League. Tutto questo dopo che l'ultima volta era stata nel 2001 con la vittoria del Bayern Monaco sul Valencia ai calci di rigore, quindi 2001-2016 saranno 15 anni di stacco. Nel frattempo se ne è giocata una a Roma di finale di Champions nel 2009, però insomma la nostra città di fatto torna a ospitare un evento di così grande importanza come appunto la finale di Champions. Questa è una notizia positiva, soprattutto perché arriva anche dopo direi il problema di Roma, per cui magari tanti pensavano che questa decisione dell'UEFA potesse andare a incidere sull'ordine che è successo a Roma, però per fortuna da molte parti sanno l'enorme differenza che c'è fra le 2 città, ovvero fra Milano e Roma. Per quello che riguarda invece le coppe europee, l'abbiamo detto, quest'anno abbiamo soltanto 2 formazioni in Champions League che magari sono più contente perché andranno a dividersi in 2 non in 3 la torta dei vari diritti UEFA, per cui quantomeno 30 milioni di euro Juventus e Roma li porteranno a casa. Però va detto che abbiamo 4 formazioni in Europa League e quest'anno la formazione che andrà a vincere l'Europa League sarà qualificata di diritto in Champions League, perché
e questo può essere comunque una cosa positiva, perché a parte Juve e Roma che sono favorite per arrivare ai primi due posti in questo campionato, direi che il terzo posto ci sono tante formazioni. Secondo me una squadra come l'Inter o il Napoli è in grado di andare a vincere l'Europa League, per cui magari fallendo il terzo posto in campionato potrebbe poi rientrare da un'altra porta, però principale in Champions League, per cui va dato atto almeno anche della FIFA d'aver dato e anche della UEFA di aver dato importanza all'Europa League, perché la vincente della seconda Coppa Europea di fatto l'anno prossimo potrà giocare in Champions League. Una rapida panoramica sulle altre partite del turno odierno, come ho detto stasera Cesena-Empoli alle 18, poi domani Chievo-Parma 12:30, nel prosieguo Genoa-Lazio, Roma-Cagliari, Sassuolo-Sampdoria, poi Atalanta-Fiorentina, Udinese-Napoli, in serata Palermo-Inter con Torino-Verona. Questo il quadro generale della terza giornata. Sì, è una terza giornata che di fatto ha comunque come gara principale quella del Meazza, però dovremmo poi andare a vedere cosa faranno anche le altre formazioni quotate, un Napoli che riparte dopo l'incredibile sconfitta interna con Chievo-Verona, dopo comunque aver almeno vinto in Europa League, il Torino-Fiorentina che sono alla ricerca dei primi gol stagionali alla pari dell'Empoli, Empoli che poi insieme al Parma deve cercare di portare a casa i primi punti del campionato essendo a quota zero. Abbiamo detto la Juventus, abbiamo detto della Roma e dell'Inter che per adesso non ha ancora subito reti. L'Inter si trova a quota 4 punti, avrà una trasferta non facile a Palermo, però potrebbe essere una vittoria importante per il gruppo di Mazzari che quest'anno è partito direi in silenzio con l'obiettivo di cercare di rientrare in una zona Champions che risulterà molto affollata, perché è una giornata che potrebbe dire molto soprattutto per quelle formazioni magari che nei primi turni non sono andati bene di campionato, quindi soprattutto direi la Lazio che ha vinto l'ultimo turno però aveva perso male a San Siro con il Milan, la Fiorentina che si trova soltanto a un punto e poi il Napoli che quantomeno deve cercare di riprendersi quei punti che ha lasciato sul proprio campo di gara nello scorso turno di campionato. Lunedì ci risentiremo naturalmente con Daniele Amadasi, ore 15:30 per la prossima puntata di Calcio Parlando. Intanto Daniele, naturalmente rimandiamo i nostri ascoltatori anche agli aggiornamenti sulle partite di Serie A, Serie B e quant'altro, insomma dalle nostre pagine dei social network. Assolutamente, oggi su calcioparlando.com abbiamo la presentazione della giornata di Serie A, già ieri siamo partiti con il resoconto dei due anticipi, a livello invece di Twitter, @calcioparlando e Facebook, calcioparlando RPL, per quello che riguardava il campionato cadetto con i due anticipi. Oggi pomeriggio tutti gli aggiornamenti della Serie B e poi in serata dopo la gara di Cesena subito spazio a San Siro, quindi vi daremo il resoconto, cercheremo di mandarvi anche le immagini, considerando che Adriano Ancona sarà per noi allo stadio questa sera e poi domani andremo a seguire tutte le altre gare, quindi direi che oltre che sul nostro sito a livello di approfondimenti siamo quotidianamente presenti a livello di social network, per cui se non ci avete ancora chiesto l'amicizia oppure non ci seguite, cliccate Calcio Parlando sia su Facebook che su Twitter, quindi poi potrete mettervi in contatto con i nostri canali tematici. Perfetto, dunque grazie a Daniele Amadasi, noi corriamo in pubblicità a rientro naturalmente, seconda parte di Calcio Parlando con tutti i contenuti ancora della giornata di Serie A. Intanto linea alla regia, state con noi naturalmente.
con voi amici di Calcio Parlando. La puntata odierna va ad essere il pre-partita di fatto di Milan-Juventus questa sera ore 20 e 45 allo stadio di San Siro. È il secondo anticipo della terza giornata di campionato, perché alle 18 si comincia allo stadio Manuzzi di Cesena con Cesena Empoli. Sarà Rizzoli di Bologna l'arbitro di questa sera, con quello che speriamo possa essere un andamento tranquillo della partita a livello arbitrale, nessuna polemica naturalmente. Intanto in sede di presentazione del turno odierno, diciamo anche che c'è un Parma abbastanza in emergenza, quello che tra l'altro andrà ad affrontare domani il Chievo. Verona ore 12:30, un'aritmia cardiaca ha colpito Jonathan Biabiani. Si è venuti a conoscenza di questo anche proprio in via ufficiale durante la settimana. Biabiani doveva andare al Milan all'ultimo giorno di mercato, è saltato tutto proprio per questa ragione, e adesso ovviamente ci sarà da seguire il percorso per lui, per il giocatore francese, un percorso di guarigione, un grosso in bocca al lupo a Biabiani. Il Parma si ritroverà domani anche senza Cassani, senza Paletta, ma invece dovrebbe esserci Antonio Cassano nel tridente, quindi insomma Parma che sta ovviamente rimettendo insieme i pezzi anche in vista della ripresa del campionato. Domani appunto ci sarà la partita di Verona contro il Chievo. Settimana scorsa il Parma ha perso rocambolesca naturalmente contro il Milan 5-4. C'è e va ovviamente ad arricchire i contenuti di questa terza giornata uno Zeman che ritrova la Roma. Domani Roma-Cagliari ore 15 allo stadio olimpico. Zeman ha allenato la Roma a più riprese, nulla di particolarmente memorabile la sua ultima stagione nella capitale. Quella 2012-2013 si concluse a febbraio con le dimissioni inizio febbraio, proprio dopo una partita contro il Cagliari, quindi anche piuttosto particolare questo ricorso storico, ed è una formazione, quella isolana, che adesso dovrà anche sovvertire un inizio poco brillante. Un solo punto, il pareggio di Sassuolo nella prima giornata, poi la sconfitta casalinga con l'Atalanta. Roma invece a punteggio pieno, Roma che sta volando anche in Champions League. Ha dato grandissima dimostrazione nella partita in cui di fatto doveva vincere a tutti i costi, perché il girone questo richiede una partita contro il CSK che ha davvero fatto messo in luce una Roma strepitosa, con però qui anche i dati relativi alla situazione di infortuni, perché si è fatto male Iturbe. Ricordiamo che c'è fuori anche Castani in difesa, c'è fuori Astori, Borriello, insomma lista davvero molto molto lunga per quanto riguarda gli assenti di una Roma che peraltro a breve dovrà anche affrontare la Juventus a Torino in questa altra grande partita di inizio ottobre. Intanto proseguiamo parlando di chi in questo momento sta mettendosi un po' come l'anno scorso di fatto dietro le grandi, cioè il Verona. Un pareggio e una vittoria nelle prime due partite, 4 punti per la squadra di Mandolini. Domani il posticipo a Torino all'Olimpico contro i Granata. Andiamo a parlare del Verona allora con il collega Matteo Fontana del Corriere di Verona. Tra un attimo saremo in collegamento con Matteo Fontana da Verona. Ricordiamo domani doppio posticipo, perché si gioca anche Palermo-Inter alle 20:45 insieme a questo Toro Verona, che già l'anno scorso si giocò in settembre proprio in notturna, finì 2-2 e fu, diciamo, apripista a una stagione in cui entrambe poi lottarono per l'Europa. Il Verona non riuscì ad arrivarci di un pelo con quelle ultime due partite
davvero sfumare le ultime due vittorie, quelle contro Lazio e Udinese, la terzultima e la penultima giornata, in cui i 3 punti sfumarono proprio sul filo di lana. Un Torino che invece in Europa League ci è arrivato, pur essendo giunto settimo sul campo per i motivi che insomma tutti sappiamo. Torino che ricordiamo è stata anche l'unica eccezione al filotto di vittorie inanellate dalle squadre italiane nella 3 giorni europea, tra Champions League in cui hanno vinto Juventus e Roma e appunto un'Europa League in cui Fiorentina, Inter e Napoli sono uscite con i 3 punti. Per il Torino invece niente, soltanto 0-0 sul campo di Bruges, una partita che comunque può aver soddisfatto l'allenatore Ventura. Quindi domani sera il posticipo allo Stadio Olimpico, ne parliamo col collega del Corriere di Verona, Matteo Fontana. Dunque andiamo con il collegamento ancora qualche istante prima di aprire le linee. Ricordiamo tra un attimo, tra breve, anche la conferenza stampa di Mandolini, con i dubbi di formazione che tra l'altro andremo a magari di cui andremo a parlare con Matteo Fontana, che adesso è collegato con noi. Allora possiamo salutarlo. Ciao Matteo, buon pomeriggio. Ciao Adriano, ciao a tutti, eccoci qua. Dunque, grazie per essere con noi. Il leitmotiv di questo Verona inizio stagione è un Saviola in campo o no? È stato un po' un tormentone prima di Verona-Palermo, è destinato anche a cadenzare la vigilia di questa gara col Toro nel posticipo di domani sera. Insomma, un Saviola che vuole essere svelato anche al nostro campionato di fatto. Sì, lo sapremo domani di fatto. Tra qualche minuto inizierà la conferenza stampa prepartita di Andrea Mandorlini. È difficile che dalle parole del tecnico giallo-blu emergano dei dettagli decisivi sull'impiego o meno di Saviola. Tra le righe è chiaro che sembra che ci sia un'intenzione di centellinare in questo momento la presenza del campione argentino, come è anche evidente che dato ci sono tre turni da giocare in meno di una settimana per il Verona, tra domani, mercoledì col Genoa e poi sabato a Roma, i cambiamenti ci saranno, quindi il momento di Saviola arriverà presto. Poi naturalmente c'è un altro aspetto che è quello dell'utilizzo e dell'utilità tattica di Saviola, ossia di quelle che sono le caratteristiche di un calciatore dell'enorme talento, che però sul piano della predisposizione e dell'abnegazione alla fase di coppatura non è eccelso, e ci mancherebbe altro, altrimenti avremmo avuto di fronte un fenomeno che probabilmente non sarebbe in età comunque ancora più che di certo non sul viale del tramonto della carriera, visto che ha 32 anni, quindi può ancora dare molto, è integro, non sarebbe magari il Verona in Serie A, ma sarebbe ancora rimasto una delle grandissime d'Europa. No, detto questo, quindi si tratta di capire come potrà integrarsi Saviola nei meccanismi di gioco di Mandolini, che sappiamo portati ad un sommo equilibrio e a un'attenzione alla fase difensiva che è prioritaria. L'opinione mia personale è quella che sia difficile rinunciare alle qualità di uno come il Pibito, però la squadra viene sempre prima di tutto. Diciamo, sai che il Verona col Palermo non ha esaltato, è altrettanto certo, e questo è certificato dai fatti, che il Verona ha 4 punti e che lunedì ha comunque in un modo o nell'altro vinto. Quindi rimandiamo la palla e le valutazioni del caso a quel che accadrà domani, quando il Verona sarà ospite di un Torino che non sta bene, che non sta dimostrando di avere quel suo talismanico spirito toro, ma nel momento in cui dovesse ritrovarlo, io non credo che potrà attendere molto, allora naturalmente ci sarebbe da aspettarsi una partita particolarmente dura per il Verona. È un Verona più forte di quello dell'anno scorso, ti chiedo, considerando che anche un anno fa Iturbe entrò davvero in scena a
fine settembre, con quella punizione tra l'altro contro il Livorno, e il parallelo con Saviola in questo caso, anche lui non l'abbiamo mai visto, non l'abbiamo ancora visto, però ecco, ti chiedo se complessivamente può essere un Verona accostabile a quello della scorsa stagione. Ma come ampiezza delle scelte è anche superiore, poi sai, il paragone tra Saviola e Turbe vale fino ad un certo punto, perché poi Turbe è un ragazzo di 20 anni che si approcciava al campionato di Serie A dopo un'esperienza in Europa con il Porto che era stata poco felice. Certo, anche aveva fatto delle ottime cose a River Plate, ma alzi la mano chi avrebbe detto che sarebbe stato un crack di questo genere, poi confermato dai suoi esodi con la Roma, infortuni a parte, ma quello non è una sua responsabilità. Saviola invece è un campione affermatissimo, e quindi non penso che possa pazientare molto prima di attendere di trovare spazio nel Verona, ecco, che naturalmente ha degli obiettivi diversi rispetto a quello di chi lotta per il vertice della classifica, e che di conseguenza ha da gestire un numero di talenti, se non addirittura di fuori classe, più largo e più ampio. Ciò detto, ritengo che sì, come organico sia un Verona che nella sommatoria dei valori presi singolarmente giocatore per giocatore tra l'anno scorso e quest'anno sia in attivo per la stagione 2014-2015, quella che è appena iniziata. Infatti, quindi un Verona che rimane comunque in ogni caso sul pezzo rispetto anche a quelle che sono state le grandi ambizioni della scorsa stagione. Forse poi è inutile parlarne adesso, però è chiaro che siamo a pochi mesi da un'Europa che è sfuggita davvero di pochissimo al Verona di Mandolini. Ricorderete quelle due partite finali contro Lazio e Udinese, che sono una mera questione di punti, di calcoli, però avrebbero portato sicuramente il Verona in Europa. Ecco, dire che Torino e Verona come l'anno scorso si contenderanno ancora il sesto posto in questo momento, chiaro che può essere un azzardo alla terza giornata, Matteo. Beh, sicuramente un azzardo, poi dico, ne parlavo anche con altri colleghi nei giorni scorsi, mi sento di poter dire, anche se non ci scommetterei, naturalmente è semplicemente una valutazione a titolo personale, che il Verona sì, sicuramente ha cambiato molto, ha perso molto, ma tanto ha guadagnato quest'anno, non intendo soltanto dal punto di vista economico, ma anche in chiave tecnica. Il Torino invece ha perso molto e non so quanto abbia guadagnato, al contrario, perché stiamo parlando di una squadra che, cedendo Immobile e Cerci, di fatto ha tutto il potenziale, gran parte del potenziale che aveva, ecco, perché stiamo parlando di giocatori che avevano segnato complessivamente tra l'uno e l'altro circa una quarantina di gol in campionato, giocatori giovani dai colpi risolutivi in qualsiasi fase, in qualsiasi momento, in qualsiasi modo. In Verona certo sì, ha perso il Turbe, Jorginho sì, ogni tanto se ne parla ancora, però Jorginho è partito a gennaio, insomma Verona ci sono delle possibilità per sostituirlo, sono state tentate tantissime vie, tantissime soluzioni, insomma penso che non si debba parlare ancora di Jorginho, perché se no rischiamo, allora a questo punto cominciamo a parlare anche di quando il Verona ha ceduto Di Agostini e Tricelli alla Juventus e non finiamo più. Jorginho fa parte del passato. Il Turbe, ecco, è un cambio recente, come pure Romulo, tra l'altro il suo attuale sostituto, se vogliamo farlo così, è Obadì, assolutamente tra i più positivi da pre-campionato al campionato. Il Turbe, certo, c'è questa incognita di Saviola, che già penso che sia uno spregio anche chiamarlo incognita, un calciatore di questa caratura. Ricordiamoci che c'è anche Nico Lopez, che c'è un Bosco Jankovic che ha avuto una prima fase di preparazione di alto livello, e quindi mi sembra che le potenzialità del Verona siano palesi e che siano
per molti versi superiori a quelle del Torino. Fatto il raffronto tra quello che erano le due squadre l'anno passato sportivo, e quello che invece è il corso di questa stagione. Sì, poi tra l'altro non è che i giocatori che ha venduto il Verona stiano attraversando momenti particolarmente brillanti, al di là dell'infortunio di Iturbe. Ecco, diciamo questo, nel senso, Iturbe ha cominciato bene con la Roma, però adesso purtroppo per lui dovrà osservare un periodo di stop per infortunio. Romulo invece alla Juventus è ovviamente chiuso, sta trovando pochissimo spazio in questo primissimo avvio di stagione, però queste sono anche le logiche di un Verona che, come ricordavi anche tu Matteo, l'anno scorso a gennaio, quindi in corso d'opera, è stato costretto, diciamo, anche per motivi economici, per fare cassa, a vendere Jorginho. A certezza del Verona però in questo caso, e come di fatto è stato anche l'anno scorso, si chiama Luca Toni, sempre lui a risolvere ogni situazione in pratica. L'architrave del Verona è assolutamente Toni, e questo è un concetto che vale per quel che accade in campo e per quello che è poi il contenuto dello spogliatoio, che il carisma di Luca è sconfinato in questo gruppo. Dico con grande chiarezza che ben peggiore per il Verona, lo dico anche in maniera lievemente provocatoria, sarebbe stato se invece di chiudere la cessione di Turbe, che ha portato tanti soldi anche in cassa, ricordiamocelo, fosse andato via, avesse lasciato il calcio Luca Toni, perché trovare uno come lui, e non parlo soltanto di quello che è l'apporto che dà al gioco che ha il Verona, ma soprattutto per come sa far crescere i giovani, per la personalità che ha e per come per osmosi trasmette questa personalità a chi gli sta vicino, che è più di un uomo chiave, è un trascinatore, è un leader, e soprattutto all'ormai tecnicamente veneranda età di 37 anni, alla freschezza di un ragazzino, ricordiamoci, mi sembra ci fosse anche tu al Bentegodi, Adriano, sì, quando ha partito con la Cremonese in Coppa Italia, ha segnato un gol calciando da terra, come si fa nei campi dell'oratorio quando si è bambini, e questo per far capire che cosa abbia ancora da dare questo attaccante straordinario, che è un attaccante che è partito dalle categorie inferiori del calcio italiano fino a scalare i massimi sistemi del pallone nazionale e poi internazionale, e che a Verona ha trovato l'ennesima nuova giovinezza, e anche quest'anno per lui è iniziato all'insegna del gol e all'insegna di un apporto sempre decisivo per l'Hellas. Infatti, quindi un Toni che sta di fatto proseguendo numeri davvero incredibili, 600 presenze domani da professionista per Toni, quindi una cifra tonda per la gara contro il Torino da parte dell'Ariete giallo-blu. Matteo, grazie per essere stato con noi e buon lavoro, visto che sei diretto alla conferenza stampa di Mandorlini. Allora, alla prossima a questo punto. Grazie Adriano, grazie a tutti, a presto allora. Buona giornata, buon lavoro. Un saluto a Matteo Fontana, grazie al collega del Corriere di Verona. Andiamo con la rassegna stampa, quotidiani sportivi di oggi, Gazzetta dello Sport, intervista esclusiva a Tevez, Milan vediamo quanto vali, la Pasci infiamma la sfida di San Siro, i rossoneri non si possono nascondere, giocano in casa e devono fare la partita, la mia Juve è ancora più forte di un anno fa, Vidal prova a scendere in campo dal primo minuto, poi Berlusconi test fondamentale, dice il patrono del Milan, tutto esaurito, incasso di 3,2 milioni di euro. Inzaghi punta su contropiede e Menez e Shaarawy titolare. L'Inter, la super difesa che avvio 5 gare, 0 gol presi e caccia al record. Poi Roma De Rossi Pjanic con Zeman nel mirino, ne parlavamo anche prima. Terza giornata, quindi si parte con Cesena Empoli, ma mai così tanti abbonamenti. È una chiave di lettura anche di questa partita, che sicuramente va ad essere ovviamente in tono minore rispetto al Milan Juve che si giocherà
un paio d'ore dopo a San Siro, però il primo anticipo appunto allo Stadio Manuzzi. Corriere dello Sport, Conte, datemi l'Europa, il CT dice vincere per guadagnarmi i mondiali, qualifichiamoci, poi lavoreremo senza obiettivi minimi, l'Italia torni in alto, quindi tutti i vari passaggi salienti dell'intervista di Antonio Conte, e poi ecco Ballo Immobile in campo con Liverpool e Borussia, girone e quarto di finale Euro 2020 a Roma, 4 gare, c'è l'ufficialità anche di questo, oltre che ricordiamo di una finale di Champions League che invece si giocherà a Milano nel 2016. Poi ancora con l'analisi dopo i successi di settimana, risveglio in Coppa, sì ma aspettiamo il City dell'Atletico Madrid, test della verità, ovviamente stiamo parlando di quello che attende la Roma e la Juventus nelle prossime giornate di Champions, dopo che hanno risposto bene, hanno risposto presente nella prima tornata di partita, ovviamente questa settimana. È un Milan da impazzire, Inzaghi fa paura alla Juve, leggiamo in taglio alto, San Siro stracolmo, l'ex Allegri dice per me una sfida speciale. Chiudiamo con Tutto Sport, brividi Allegri, stasera Milan-Juve, per il tecnico sarà un match speciale, non ho paura, Inzaghi, io ho cominciato allenando le squadre piccole, quindi anche questa stilettata. Poi ancora Pippo dice Max prova a batterti, Berlusconi invece dichiara vincete e vi perdono tutto. Duello a distanza tra Menez e Tevez, grandi protagonisti dell'avvio di campionato, l'argentino, queste sono le mie partite. Poli De Jong, tandem anti-Pogba, Vidal vuole giocare. Poi ancora Toro, Nocerino sfida gli allarmi, dateci fiducia, i gol arrivano. Domani col Verona per l'ex milanista, problema muscolare. E poi Roma, perché ti ho guardata, questa è l'intervista a Zeman, che appunto domani torna da ex all'Olimpico contro la Roma. L'exploit di Mazzarri invece, leggiamo in taglio basso, la difesa record, ora spinge l'Inter. Dybala, dice Palermo saprà esaltarsi. Polveriera PSG, tra crisi in questo momento per la squadra di Blanc, il clan di Ibra contro i francesi, Blanc rischia appunto. Serie B, Entella col cuore ma gode lo Spezia con Catellani 1-0, Carpi Trapani finisce 2-2. Questo è il resoconto dei due anticipi del campionato di Serie B che si sono giocati ieri, appunto il derby ligure tra Spezia ed Entella è andato alla squadra degli Aquilotti 1-0, gol appunto siglato da Catellani, mentre Carpi Trapani è finita 2-2. Oggi alle 15 le altre partite: Bari Livorno, Bologna Crotone, Brescia Ternana, Catania Modena, Cittadella Pescara, Latina Avellino, Perugia Vicenza, Pro Vercelli Varese e Lanciano Frosinone. Nessun posticipo perché martedì si giocherà ancora, si tornerà in campo per la quinta giornata per il turno infrasettimanale. Lo stesso peraltro accadrà anche in Serie A, dove però ovviamente il turno odierno deve ancora cominciare, lo farà alle 18 con Cesena Empoli, poi a Milan Juventus alle 20:45 domani. Come detto, un turno diluito come orari domenicali, perché si parte alle 12:30 con Chievo Parma, poi alle 15 Genoa-Lazio, Roma-Cagliari, Sassuolo-Sampdoria, alle 18 Udinese-Napoli, Atalanta-Fiorentina alle 20:45, in campo invece Palermo-Inter e Torino-Verona per chiudere il quadro di gare di questo terzo turno di campionato, e dunque focalizzandosi su Milan-Juventus di questa sera a San Siro alle 20:45. Insomma, una partita anche riguardo alla quale vi terremo aggiornati attraverso i nostri social network, le pagine di Facebook e di Twitter, naturalmente su questa partita Milan-Juventus, ma anche sul prosieguo della giornata, il terzo turno del campionato di Serie A. Torneremo invece in onda lunedì alle 15:30 con Calcio Parlando. Naturalmente restate sulle nostre frequenze. Grazie intanto in regia a Roberto Colombo, a tutti voi per essere stati all'ascolto di Calcio Parlando, e naturalmente buon proseguimento su Radio Padania da Adriano Ancona. Avete ascoltato Calcio Parlando. La notte di RPL diventa magica.